d'oro, favola dei fratelli Grimm. Era rimasta sola al mondo, l'avevano messa sopra una strada dicendole: raccomandati al cielo, povera bimba! E lei, la piccola orfana, si era raccomandata al cielo, aveva giunte le manine, volto gli occhi in su, su in alto, e piangendo aveva esclamato: stelle d'oro, aiutatemi voi! E girava il mondo, così, stendendo la manina alla pietà di quelli che erano meno infelici di lei. L'aiutavano tutti, è vero, ma era una povera vita la sua, una vita randagia, senza affetti e senza conforti. Un giorno incontrò un povero vecchio cadente. L'orfanella mangiava avidamente un pezzo di pane che una brava donna le aveva appena dato. Ho fame! Sospirò il vecchio, fissando con desiderio infinito il pezzo di pane nelle mani della bimba. Ho tanta fame! Eccomi, nonno, il mio pane, mangiate! Ma, e tu? Ne cercherò dell'altro! Il vecchio allora la benedisse. Oh, se le stelle piovessero su te, che hai un cuore così generoso! Un altro giorno la poverina se ne andava dalla città alla campagna vicina. Trovò per via una fanciulla che batteva i denti dal freddo. Non aveva da ricoprirsi che la pura camicia. Hai freddo? Le domandò l'orfanella. Sì, rispose l'altra, ma non ho neppure un vestito. Eccoti il mio. Io non lo soffro il freddo e anche se lo sento mi rendo un po' meno pigra. Tu sei una stella caduta da lassù. Oh, se potessi, vorrei che tutte le altre stelle ti cadessero in grembo come pioggia d'oro. E si divisero. L'orfanella abbandonata continuò la strada che la conduceva in campagna presso una capanna dove pensava di riposare la notte. E l'altra corse via, felice dell'abitino che la riparava così bene. La notte cadeva, adagio adagio, e le stelle del firmamento si accendevano, una dopo l'altra, come punti d'oro luminosi. L'orfanella le guardava e sorrideva al ricordo dell'augurio del vecchio e di quello uguale della bimba, cui aveva regalato generosamente il suo vestito. Aveva freddo anche lei ora, ma si consolava perché la cascina a cui era diretta non era lontana, già ne aveva riconosciuto contorni. Ah sì, pensava, se le stelle piovessero oro su di me, ne raccoglierei tanto tante, farei tante case grandi grandi per ospitare i bambini abbandonati. Se le stelle di lassù piovessero oro, sfamerei affamati, vestirei nudi, mi vestirei, disse guardandosi con un sorriso. Io mi vestirei perché davvero ho freddo. Si sentì nell'aria un canto di voci angeliche, poi il tintinnio armonioso di oro smosso. La bimba guardò in alto. Subito cadde in ginocchio e tese la camicina. Le stelle si staccavano dal cielo e, cambiate in monete d'oro, cadevano a migliaia attorno a quell'angeletto che, sorridendo, le accoglieva felice. Ti farò fare uno. No, tanti bei palazzi grandi per gli abbandonati e sarò il conforto di tutti quelli che soffrono. Dal cielo il soave cantò di voci di paradiso di Peteba. Benedetta, benedetta. Ciao, sono Marta Parri e sono la coordinatrice dei laboratori di teatro, danza e recitazione che finora si sono tenuti al Teatro dei Concordi, fin quando ovviamente si poteva in presenza. Visto che per tutti, ma specialmente per il teatro, è stato un anno un po' particolare, con alcune delle mie allieve della piccola accademia ci siamo impegnate per portare un po' di positività e anche un po' di spettacolo durante la mattina di Natale. Ed è per questo che loro si sono proposte di leggere una favola natalizia
che è quella che avete sentito, ovvero le stelle d'oro dei fratelli Grimm. Noi con questa vi vogliamo augurare un buon Natale e un felice anno nuovo e ovviamente speriamo di rivederci a gennaio in presenza con tantissime novità. Ciao! Ciao a tutti, io mando un grandissimo augurio per tutti gli appassionati di teatro e spero che fra poco teatro possiamo tornare a fare dal vivo e che possiamo tutti rivederci e fare le cose di tutti i giorni. Quindi, buon Natale a tutti, ciao! Buon Natale e buone feste a tutti da Martina, ciao! Vi auguro buon Natale! There he was in the middle of the chimney, roly-poly. Buon Natale a tutti e felice anno nuovo. Ciao a tutti, buone feste e buon anno. Ciao a tutti, sono Clara. Vi auguriamo un buon Natale e un felice anno nuovo. Ciao. Buon Natale a tutti e felice anno nuovo. Ciao a tutti e buon anno nuovo. Cause Daddy made a brand new chimney just for you this year.